Marcel, sono morta. Sono morta prima e dopo di voi. Ora posso scrivervi finalmente. Oca. No, no, non sono un'oca. Sono una civetta. Ma attento, Marcel. Non è uno dei vostri amati insulti. Sono una civetta africana e siete stato voi a trasformarmi. Ero solo una delle fanciulle in fiore, ma voi mi avete condotta in cattività e sono diventata il vostro personale zibetto, di cui mi donaste persino la pelliccia. Reclusa nella gabbia, a essa legata, avete estratto fra ano e vulva quel liquido biancastro e schiumoso, vischioso come la vostra ineffabile quanto preziosa gelosia retrospettiva. Quel muschio bianco, quel profumo di maschio negato alla vostra camelia, io lo possedevo. Cosa non avreste fatto per poterne cavare e cavare e cavare ancora? L'intera collezione di Fortuny, ogni singolo accessorio di Madame di Guermantes, fedelmente riprodotto. E malgrado ciò, tollerare anche la mia eccessiva e volgare chincaglieria egizia. Avete lasciato che violentassi il vostro più torbido pensiero. Mi sarei fatta rompere il culo per fuggire, perché ero una di quelle. Eppure, ancora, rimasi avvinghiata alle sbarre per defecare bacche di caffè. Un caffè deliziosamente profumato, costoso, sublime per un raffinato gourmand come voi, da sorseggiare attraverso il flebile afflato del mio sonno, per possedermi senza penetrarmi e, malgrado tutto, alla fine, concludere che nessuno si può possedere. Un elisir capace di placare la vostra ossessione di sapere e finalmente passare attraverso il muro di quello che era il mio corpo, un involucro che impedisce di vedere oltre le parole. Mi sono schiantata cavalcando un indigesto sonetto di Mallarmé e ho continuato a mangiarvi il cuore. Sono morto, Marcel, prima e dopo di voi. Sono annegato, gettandomi in mare. Come sa.